Eccoci, Ciao a ben tutti, arrivati a tutti, buongiorno, siamo qua con Sara Vicentini e io Graziella Cambeses, come sempre, a raccontarvi da un punto di vista energetico e spirituale il mese di aprile, in qualche modo, in realtà l'energia del segno dell'Ariete, giusto? Perché è questo che noi ci piace sempre affrontare, come si presenta il cielo, non tanto negli eventi pratici, anche se logicamente agisce nella praticità, ma anche da un punto di vista spirituale, in che modo si muovono i nostri corpi sottili, qual è la possibilità del mese per conoscere i nostri movimenti interiori. E quindi da questo punto di vista la cosa importante è che il giorno 20 marzo c'è il cambiamento, direi fondamentale, dal pesce al segno dell'Ariete, che sappiamo che da un punto di vista dell'astrologia tropica questo sarebbe l'inizio dell'anno, perché lo zodiaco inizia con il segno dell'Ariete e quindi si tratta già di una grandissima conclusione, no? Perché con il pesce si concludono cose di ogni tipo, di ogni forma. È un inizio che in realtà la vera partenza è sì il 20 alla sera che entra il sole, ma si manifesta molto più potentemente grazie alla luna nuova fatta nel segno dell'Ariete a 0050 minuti, quindi quasi al primo grado del segno dell'Ariete. Questa è una manifestazione molto potente, immaginatevi a un sole nell'Ariete, a una luna nell'Ariete, insieme a un Giove che è anche nel segno dell'Ariete, l'asteroide Chirone che è anche nel segno dell'Ariete e anche c'è qualche altro asteroide nel segno dell'Ariete, però noi non andiamo a parlare di essi, che sono più legati alla personalità, gli asteroidi, quanto alle stelle fisse che appunto dentro di questa novità di un anno nuovo noi abbiamo deciso con Sara di introdurli nella nostra interpretazione, perché tramite delle canalizzazioni abbiamo capito che sono intimamente legati al movimento dell'anima, no? Ai movimenti animici spirituali. E quindi iniziamo a introdurle in quello che è la lettura di questo oroscopo nuovo, e soprattutto perché questa luna nuova va ad attivare, vero Sara, questa stella fissa. E prima di dare la parola a Sara, l'ultima cosa che voglio dire di questa importante luna nuova è che capita in un aspetto di quadratura a Marte stesso, quindi al reggente della simbologia del segno dell'Ariete. Quindi questo gli dà tantissima forza, tantissima potenza. Certo è che è in quadratura, è in un aspetto di tensione per l'astrologia, che indica la possibilità di realizzare un cambio con forza, cioè un dover abbandonare determinate cose per entrare in cose nuove. Questa è la simbologia della quadratura, che prima la inizia a fare dal segno dei Gemelli, perché sta finalmente abbandonando il segno dei Gemelli per entrare Marte nel segno del Cancro. E soprattutto il significato essenziale di questa quadratura si vedrà molto nella simbologia Cancro Ariete, perché dà questo senso del vecchio, il segno del Cancro, e la possibilità di finalmente partire, aprire una breccia nel nuovo del segno dell'Ariete. Giusto, Sara? assolutamente. Allora, partiamo
col dire che appunto questa luna nuova del 21 marzo, che si conforma esattamente come ha detto Gra, no? Con un sacco di pianeti in Ariete, e con la curiosità, no? Con questa peculiarità che il pianeta reggente dell'Ariete, che è Marte, lo troviamo invece in Cancro, no? Ma l'altra cosa che è che salta subito agli occhi, che osservando le stelle fisse, tutta questa luna nuova dà potenza, perché va a sollecitare la stella fissa Kerb. La stella fissa è dal punto di vista di energia, di coscienza, è molto vasta, ha un significato molto vasto, però nello specifico, in questo momento storico, va a significare che noi andremo a emergeranno, porterà fuori questa lunazione nuove forme di coscienza e consapevolezza rispetto al tema del desiderio e della volontà dell'anima. Cosa significa? Che sentiremo, siamo all'alba di questa cosa, quindi, però c'è questo seme che nasce, no? Questa consapevolezza di dire, caspita, io in realtà dentro di me ho sempre ardentemente voluto, desiderato, sono sempre stato appassionato di questa cosa, no? Ho sempre voluto raggiungere questo scopo, desiderato questo, sentito questo, ed è, anche se agli albori, no? Però una consapevolezza forte, che non si torna più indietro da questo, si va solo avanti, che prima non si aveva e che tutto a un tratto si ha, ed è importante, perché noi ci perdiamo nelle nebbie quando non sentiamo cosa desideriamo. E questa è la cosa che ci muove, no? La lanterna, perché se usiamo la ragione, facciamo una bella lista dei pro e dei contro e rimaniamo fermi, perché non c'è mai qualche cosa che pesa di più di un altro, no? E che ci motiva all'azione. Invece il desiderio, la volontà ci motiva, e si parla di un desiderio, di andare a contattare un desiderio, una volontà alta della nostra anima. E quindi tutto questo creerà nuove forme anche di pensiero, perché una volta che io sento una cosa, avrò il bisogno di comunicarla, di pensarla, no? E quindi nuove forme di consapevolezza legate a nuove sensazioni, nuovi sentimenti di volontà forti, potenti, che scopriremo a partire da questo 21 marzo. Tutto questo da un punto di vista interiore si muove toccando determinati corpi spirituali. Noi sappiamo che abbiamo un corpo fisico e poi un corpo di energia, un corpo sottile. In un momento come questo in cui si parla sempre di energie positive, negative, è importante avere consapevolezza di questo. Noi ne abbiamo parlato specificatamente nel dettaglio nel libro Spiritualità e 5G, lì parliamo proprio dei corpi sottili dell'uomo, bene, quindi se volete approfondire vi rimando a quel testo, adesso li citerò e basta. La costellazione dell'Ariete va a lavorare sul corpo eterico e sul corpo causale. E il corpo causale, quindi vuol dire che esprime questa forza, questa energia, no? Noi questo mese, dal 21 marzo, sentiremo forti questi due corpi della nostra aurea. E per quanto riguarda appunto questi due corpi, significa andare ad attingere a volontà veramente molto alte, che hanno a che fare con il motivo per cui noi abbiamo deciso di iniziare ad incarnare, quindi veramente delle volontà toste. E tutto questo fa un po' la quadra, lotta, no? Smuove delle paure che sono sollecitate da quel Marte in Cancro, che va a muovere altri corpi sottili, perché Marte regge tutta la costellazione dell'Ariete e lo troviamo tra le braccia della costellazione del Cancro, che invece lavora su altri livelli, lavora sulle emozioni, quindi sul corpo astrale emotivo, e lavora su un corpo molto particolare che si chiama corpo storia animica, un corpo molto alto che parla di tutta la storia della nostra anima. Quindi possiamo pensare che lavora sulle emozioni e sul passato
ma proprio su un passato quasi atavico, no? Proprio. E quindi tutto questo, in parole povere, che cosa porta dentro di noi? Un braccio di ferro fra una forte sentire, una forte consapevolezza nuova di ciò che voglio, ciò che desidero, che è il carbone, no, della mia locomotiva, e spinta, e dall'altra parte le paure che riguardano il passato, ciò che è sempre stato, il fatto che magari emotivamente mi sento inerme o preoccupato, mi vergogno di fare cose nuove, oppure ho paura di rimanerci male, tutte cose del passato. Noi faremo questo gran braccio di ferro che alla fine vincerà la volontà per andare avanti, per superare, per fare la quadra con le nostre paure e buttarci nel nuovo. E tutto questo arriva anche con un altro bellissimo aspetto che abbiamo questo mese, la congiunzione Giove, Chirone, Chirone. vero? Che si fa E anche quella. Giove e Chirone, esatto, che si fa anche esso su questa stella molto molto interessante che è Alferaz o Sirra, come la vogliamo chiamare, che ha un'energia molto bella, quindi almeno viene molto ben sostenuta anche questa scelta, e Sara ha ben detto che vincerà il presente e i desideri verso il nuovo futuro piuttosto che il passato, perché il passato fa solo come da corda, no? Come si chiama questo che tira indietro perché possa andare in avanti? Come si chiama, Sara? Come il tiro con l'arco, che noi andiamo Esatto, come indietro. il tiro con l'arco, no? Che tiro indietro, così la freccia può andare ancora più lontano. Un po' questo Marte nel Cancro agisce in questo modo. No, no, ma guarda il tuo passato, guarda quello che hai costruito, guarda tutto quello che hai. La famiglia. Pensi la famiglia, gli affetti, i tuoi sentimenti, pensi che tutto questo non vale, ma tutto questo proprio tira e ci spinge verso il futuro, no? Perché io sono chi sono grazie a tutto ciò, e tutto ciò mi deve aiutare a crescere, non a tenermi sempre nello stesso posto, no? E quindi agisci in questo modo questa quadratura. Però questo incontro di Giove e Chirone in un punto importante di una stella fissa come questa che abbiamo parlato, in realtà parla anche tantissimo di una guarigione legata ai miei sentimenti ed i miei affetti, no? Come dire, io rimarrò con quegli affetti e con quei sentimenti che aiutano a crescere la mia anima e a dargli il senso compiuto e del perché è incarnata qua. Ok? E quindi io con questa bellissima congiunzione che si produce, in realtà Giove è già un pianeta che spinge tantissimo, no? Verso la crescita e sta dando tantissimo alla volontà personale dell'Ariete, che come ben diceva Sara è una volontà non così consapevole, non così integralista pensando in che cosa mi conviene e che cosa non mi conviene, ma è una volontà che sorge da uno spirito interiore, da proprio l'anima, no? Da quello che l'anima sa che è venuta a compiere. E Giove sta potenziando tantissimo tutto questo e vuole appunto dare una guarigione nei rapporti. Quindi si terranno quei rapporti di qualsiasi tipo, stiamo parlando affettivi, amicizia, compagni, famiglia, tutti quei rapporti che sostengono il percorso evolutivo dell'anima. Questo è il positivo di questa stella, che
viene sostenuta questa congiunzione Giove-Chirone, si produce su questa stella che dice: mantiene tutti quei rapporti che ti aiutano a crescere e senza odiare nessuno puoi lasciare andare quelli che non sono una crescita personale per te. Sì, è diciamo, un aspetto, questo mese è come se dicesse non ci sono compromessi davanti a una volontà così potente e che va a pescare al fuoco interiore che è il sale della vita, no? È il motivo per cui la vita esce dalla terra, no? Il seme sboccia e noi siamo venuti qui, quindi andiamo a toccare, anche se a livello ovviamente inconsapevole, veramente degli aspetti fondamentali, no? Proprio degli archetipi quasi divini in questo Certo, che sono legati a questi corpi spirituali che abbiamo detto Sara, che sono appunto il corpo causale, che è un corpo spirituale molto peculiare, molto legato al segno dell'Ariete, il corpo causale, perché è la volontà divina, no? Quello che tu per cui tu sei incarnata e quindi quel corpo non accetta molte contraddizioni, si va avanti per quello che dice lui, perché è quello il vero motivo della tua incarnazione. Esatto, e quindi anche nei rapporti affettivi zero compromessi. E quindi nel momento della luna piena, che sarà il 6 aprile, si sentirà molto questo, magari qualche cosa può sentirsi che si rompe, che si spezza, che si chiude, però in favore di non scendere più a compromesso con quello che è il mio fuoco, perché poi troppi compromessi spengono la passione, spengono il fuoco, io rimango nel rapporto, ma quel rapporto non sa di sale, no? Non sa di niente e diventa poi nel tempo anche un peso. E questo è proprio il mese in cui, diciamo, vinco io, nel senso che noi non scendiamo a compromessi e vogliamo cose grandi, di un valore che ha quasi un sapore trascendente. È questo che noi ci muove. È un mese in cui ritroveremo quindi le nostre passioni, in cui ritroveremo il nostro fuoco interiore, in cui potremo esprimerlo. L'unica tensione appunto è un confronto, direi salutare, sano, con le proprie paure che riguardano il passato, l'infanzia, la famiglia, anche se noi abbiamo spiegato che in realtà saranno sentite forti perché riguardano addirittura questo corpo che si chiama storia dell'anima, no? Comunque emozioni, sentimenti, no? Verso volontà, desiderio, ardore, fuoco alla vita, no? E tutto questo mese, no? Con tutta questa potenza si chiude con un aspetto molto particolare invece, vero Gra? Verissimo, questo è particolarissimo veramente perché quest'anno è come se il segno dell'Ariete avrà due lunazioni nuove, no? Due lune nuove. La prima si fa a 0,50, la seconda si fa in un grado in realtà di perdita perché è nel 29° grado che si fa la luna nuova che in realtà sarà quella del Toro, no? Però si materializza nel segno dell'Ariete. Questa cosa è speciale perché ne abbiamo quindi due lune nuove nell'Ariete. Tra l'altro questa seconda luna nuova è un'eclisse, è ancora molto più potente e cade anche su una importantissima stella fissa. E quindi qua è l'apoteosi, no, dell'importanza di questo mese, come un mese proprio di apertura di tante porte, un mese in cui finalmente capiremo che cosa è così importante per noi da portare avanti, anche se non sarà immediatamente
facile da portare avanti e soprattutto non sarà così immediatamente ben accolta dal nostro ambiente circostante per questa seconda lunazione in eclisse su questa stella. Giusto, Sara? Esatto, perché in realtà se non ci fosse l'eclisse sarebbe una lunazione meravigliosa, perché Meravigliosa. a toccare un grado specifico dell'Ariete che ha molto a che fare con la scoperta nel momento in cui io mi esprimo nel mondo, no? Dicendo io sono questo, io voglio questo, scopro a livelli alti, no? Se la mia volontà è espressione non distinti bassi, ma dell'anima, scopro che tutti gli altri esseri divini, tutte le altre anime, tutti gli altri esseri del creato vogliono qualcosa che è perfettamente in armonia col mio sentire, perché in realtà è così, no? A livelli dell'anima, a livelli del disegno divino, e quindi l'armonia delle sfere celesti, no? E lì si forma questa luna nuova in una costellazione, in una stella fissa, Mirac, che è altrettanto bella perché parla appunto di quel principio di purezza che è dentro ogni principio di manifestazione, ovvero qualsiasi cosa manifestata su questa terra o in dimensioni più alte ha sempre dentro di sé quel principio d'amore puro, e io o lo vedo finalmente, oppure addirittura sono all'inizio di un processo creativo e quindi lo sento perché è all'inizio del processo. Quindi aspetti stupendi. Il problema è che c'è un'eclisse e quindi potremmo dire che proprio questi aspetti meravigliosi sono quelli che sentiamo mancare. Tradotto, in un mese in cui finalmente riusciamo ad essere autentici, perché dopo tanto tempo in cui la nostra autenticità è stata soffocata, bloccata, riusciamo a sentire cosa vogliamo, ce ne freghiamo di quello che sono le paure del nostro passato, di che cosa abbiamo fatto, dei valori della nostra famiglia, davanti a questa autenticità, perché è un principio di realtà meraviglioso che va espresso, perché se io non sono autentico e non immetto il mio canto autentico, non posso lamentarmi poi di non avere relazioni autentiche, perché se non mi esprimo, chi è che mi riconosce? Quindi, Giusto. meraviglioso. Si arriva però all'apice in cui a un certo punto dici, però non sento quest'unità, no? Cioè non sento questa armonia di intenti che in realtà c'è, viene oscurata, eclissata, e quindi qua probabilmente entreremo in una fase, è il preludio del mese successivo, che sarà del segno del Toro, dove probabilmente andremo un po' a lavorare sull'importanza di riuscire a manifestarsi anche se questo principio viene eclissato, e magari come tutte le cose della vita, quando sentiamo la mancanza di qualcosa è il momento in cui costruiamo la possibilità di trovarla, no? Cioè nel momento in cui io sento che mi rendo conto che mi manca un affetto, è il momento in cui mi curo dei miei affetti, no? Certo, e questo potrebbe essere in qualsiasi ambito, no? Magari sento un gran bisogno di viaggiare, però non ho il tempo, o non ho il tempo per la mia attività, per il mio lavoro, per la mia famiglia, per ciò che sia. Bene, vedo di generarmi una vita che mi permetta di avere il tempo per fare quella cosa che oggi sento che fa parte dei bisogni della mia anima, del senso della mia anima, no? Quindi è come se questo fosse un mese più di scoperta. Io scopro che cosa veramente mi serve e chi voglio diventare, che cosa voglio essere. L'eclisse però non mi permette che tutto sia a mio favore, ma eclissa un po' questo sole enorme e mi dice ok, dovrai lavorarci per ottenere questa nuova tua avventura, no? Questa nuova tua scoperta, ecco, perché si tratta di una scoperta enorme, grande, importante,
perché tra l'altro si dà con tanti altri cambiamenti planetari, no? Che sostengono questo, quindi un Saturno che cambia segno, un Plutone che cambia segno, quindi cambiano tanti paradigmi, no? Nella vita di ognuno di noi, e questi cambiamenti generano una nuova apertura, ma questa apertura giustamente ha i suoi prezzi umani, e questi prezzi sono che dovranno cercare la manifestazione senza che necessariamente sia immediatamente accettato da tutti. Esatto, però già il grosso è stato fatto, perché in questo mese avremo contattato cosa vogliamo, che questo ci dà il fuoco dell'azione, no? Della grinta, e avremo anche comunicato che cosa vogliamo serenamente, il che non è da poco, perché questa autenticità l'avevamo persa per strada lungo tanti anni. Poi certo il movimento successivo sarà vedere di realizzarlo, e quello arriverà nel mese dopo, diciamo. Benissimo, speriamo di essere stati chiari. Mettete un like se vi è piaciuto, iscrivetevi al canale se volete continuare a ricevere i nostri incontri, e fate anche dei commenti, così sappiamo cosa ne pensate e se è stato chiaro ciò che vi abbiamo raccontato, giusto? Esatto, grazie a tutti e buon viaggio. Esatto, un bacione a tutti, grazie, a presto.